E' lì che andiamo Per lottare contro i gemelli cattivi E rubargli le ricchezze E ripristinare l'ordine naturale delle cose Con me al vertice Servono sei cristalli del potere Per compiere il salto E ne abbiamo Quattro Vediamo Non è abbastanza E' tutto perduto A meno che Vieni Per lottare contro i gemelli Un po' di E rincare Raggiù, verso il mare ti ho detto La salvezza galleggia sul mare azzurro Dobbiamo raggiungere la corazzata di Enjin Prima che salpi Ma come? Pensa Cortex Pen Pensa Cortex Pen Pensa Cortex Pen Allontana di me Pensa Cortex Pen Pensa Cortex Pen Sto arrivando Pensa Cortex Pen Pensa Cortex Pen Pensa Cortex Pen Non sono mai stato così umiliato Nessun tesoro potrà mai lontanamente ricompensarmi Un tesoro è fantastico Un tesoro è fantastico Pensa Cortex Pen